Sempione Alfa Alfa Bravo Manuel Bella Bravo Bravo Sanchi È andato È andato Bravo Nicky Bravo Bravo È andato È andato È andato È andato Bravo Nicky Alla Manuel Anicolas Bravo Anicolas Bravo Anicolas Bravo Anicolas Sì oggi gioco 80 minuti tutti Uuuu Uuuu Vai Sam Giusto Uuuu Eccolo Uuuu È andato È andato È andato È andato È andato Di destra Di destra Di destra Grazie Hopis Hopis di destra va Gioca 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 Uuuu Uuuu Bravo Samu Vai Matte Vai Matte Vai Matte Uuuu Uuuu È andato Uuuu E' andato Uuuu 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 Grazie a tutti.